Ha vinto il fronte del no per il referendum sulla giustizia. In Sicilia hanno votato il 46,14% degli aventi diritto. In provincia di Agrigento i cittadini che si sono recati alle urne sono stati il 43,33%. Sambuca di Sicilia, regina dell'affluenza con il 55,95%. L'ultimo posto è andato a Lampedusa e Linosa con il 26,93%. Dei 332.635 aventi diritto, distribuiti in 512 sezioni in tutta la provincia di Agrigento, hanno votato in 144.139, 85.960 hanno votato per il no, 56.977 per il sì. Le schede bianche sono state 389, le schede nulle 813. In provincia di Agrigento ha raggiunto il no il 60,14%, mentre il sì si è attestato appena al 39,86%. Ad Agrigento città il no ha raggiunto il 56,84%, mentre il sì il 43,16%, con un'affluenza del 46,78%. Tra gli altri comuni principali, a Favara il no si è attestato al 62,92%, il sì al 37,08%, con un'affluenza complessiva del 39,68%. A Canicattì ha votato no il 59,87%, il sì il 40,13%, con un'affluenza complessiva del 41,47%. Altri comuni dell'Agrigentino, quello di Licata, dove il no ha raggiunto il 53,09%, il sì il 46,91%. Naro si è attestato con no al 58,62%, il sì al 41,38%, Palma di Montechiaro il no 49,6%, il sì ha superato il no raggiungendo il 50,40%, Porto Empedocle il no ha vinto col 63,60%, il sì si è fermato al 36,40% con un'affluenza del 40,12%. Sono stati 51 i comuni siciliani dove ha vinto il sì, rappresentando appena il 13% dei 391 comuni dell'isola. Nel restante 87% dei comuni invece il no ha prevalso con percentuali spesso superiori al 60%. La Sicilia si è così confermata la seconda regione italiana per margine di vittoria del no, con oltre 1.076.000 voti per il no, pari al 60,98% contro i 688.683 voti per il sì, pari al 39,02%. Diversi comuni siciliani hanno registrato percentuali di no particolarmente elevate. Nel catanese si è distinta Sancono con una percentuale superiore al 72%, in provincia di Siracusa Cassaro ha superato l'80% e Priolo il 73%. Nell'Agrigentino Bivona ha raggiunto il 72,7%, Sambuca di Sicilia il 73,1%, in provincia di Messina infine Casalvecchio Siculo ha toccato il 71,3%, anche Palermo città ha sfiorato il 70%, risultando così la seconda città capoluogo di regione per percentuale di no dopo Napoli.